Musica Poi diventa parola ragazzi Qua Max lo giungo in grado di Sona Sona E sono qui a presentare il mio nuovo video Che ragazzi è il nuovo Pink Pali Pink Pali di quali giocatori? Allora ragazzi oggi ho deciso di scommettere Due di nuovo decision Perché appunto questi qua infatti sono anche il mio primo Pink Pali Dei team dei vari Team of the Season Quindi è una cosa abbastanza tattica E per celebrare, per coronare questo primo Pink Pali Di questi primi Team of the Season Ho detto ma facciamoli di due giocatori Infatti oggi sono qui a presentarvi i Pink Pali Di Martinez Blue e di Danny Blue Quindi Danny pagato 150.000 crediti E Martinez 326.000 Prima di iniziare ragazzi vi volevo ricordarvi Passare da FIFA quando siete interessati A comprare i crediti di FIFA E poi vi volevo ringraziare Ringraziare per cosa? Per tutto il supporto che mi stare dando Grazie, grazie, grazie Poi vi volevo dire un altro paio di cose In che la prima è appunto che domani io partirò O meglio andrò in gita per due giorni Quindi una notte Pensate che ho abbastanza tattica Comunque per questi due giorni Io non potrò rispondere ai vostri commenti Cercherò di caricarvi un video mercoledì Appunto lo farò a breve Cioè dopo E poi cercherò di pianificarlo Però appunto sappiate che se io non vi rispondo I messaggi o cose varie È perché sono in gita Comunque ragazzi Vanno le santi ciancio Vandiamo andiamo a Twitter E su Facebook Come vedete sempre il solito post Pimpare bla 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 E aspettiamo un po' gli inviti Che stanno già arrivando La gente mi legge nella mente Ma Frank Stanno arrivando un macello di inviti Ragazzi io andrò ad accettare il prossimo Quindi quello dopo Jim Damon Senza neanche guardare Noi schiacciamo subito il tasto E vediamo con chi ci troveremo in gruppo E ci troviamo con uno che si chiama Stifler Simpson Quindi Stifler Simpson Sarà il nostro sfidante Si sta anche sentendo alla grande Ci stanno anche sentendo LOL Comunque l'abbiamo invitato E dovrebbe venire subito Perché infatti Quando uno ha il Kinect O meglio l'avversario al Kinect Praticamente so Per certo che verrà Perché capisce un po' la situazione Non so se avete capito qualcosa Ma spero di sì Comunque andiamo a scrivere Stop sulla pagina Facebook Raga No Stavo per dire che me l'avrò chiamata Perché il mio avversario non veniva Comunque Eccolo qua 85 83 80 Oh mio Dio Speriamo che non abbia una bella squadra E andiamo a vederla Oh mio Dio Uff Primo Pimpal Dei primiti of the season 4-1-2-1-2 Della Barclay Bella Non so se ha 7 Di Maria ha 7 di intesa Anche Van Bursi Quindi non ha intesa massima Ma noi ci proviamo lo stesso E andiamo Provano subito Per un lancio lungo Pallonetto Azz Via Di là Di qua Di su E di giù Oddio Oddio Kelvin Mamma mia Le skill di Kelvin Che avanza Grandissimo Kelvin Ancora lui Ne scarca 2-3 No l'aveva visto Fale finte Lo vede in mezzo Oddio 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 Ne scarca tutti Mamma mia Che gol Al dodicesimo 1-0 E andiamo Axel Ha segnato Axel No questo me lo devi dedicare Me lo sta dedicando Witzel E andiamo su 1-0 Bellissima azione Eh si E daje Dunce dunce Dai e daje No Check No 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 Oddio No ma che imbecille No ma stiamo scherzando Ma il mio portiere cosa ha fatto Oh mio dio Qua faccia un gol James Rodriguez la mette Qua faccia un gol Kyle Madonna Non è possibile Il mio fa le paperate Le sue faste magicate Mamma mia Mamma mia Rodriguez James Rodriguez Martinez Madonna L'ha scartato Witzel Witzel Ancora lui Ancora lui Ma no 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 Ma come l'ha parata ancora Mamma mia I numeri Non l'ha passata Oddio Non si capisce Rodriguez Ma ancora l'ha fatto Danny E Danny ci sbaglia No Oh mio dio Oh mio dio Oddio Vai vai Rodriguez James Rodriguez James Ma no Sbaglia anche lui Oddio Vai Dai io fammelo Ma non me lo fa neanche adesso Famme Non me lo fa Non ci posso credere Anche No No Non può lanciarla così a caso E arrivarli Mi segna adesso Che schifo Non ci credo Non ci credo Sì Sì Oh mio dio Oh mio dio Il meico È il 93 Mamma mia Un po' di giustizia Un po' di giustizia Madonna Ragazzi Come fa a aver sette tiri Lui che ne ha fatto uno Ti fa Ti gioca al bingo Tira via i numeri Sette Mettiamo i sette tiri Mamma mia Zlatanillo No Segna Di testa No Victor Ebbene Se ho messo Victor e Ibra Che mi combinano Un gol No Anche tu sbagli Mamma mia Zlatan Ibarbo Oh Oh Sì Sì No Ibarbo Che non fa gol Dov'è Che gioco In che gioco Ibarbo Non pagò lì Madonna Beata No Me l'ha tirato giù Me l'ha tirato giù Madonna No Non ci credo Che gioco di merda Che gioco di merda Grazie a te Grazie a te Grazie a te Grazie a tutti